Carlo Felice, il giorno della contestazione, una catena umana per protestare contro il degrado della strada più importante dell'isola, in 20.000 lungo i 220 km della 131, accuse a Prandini e all'ANAS. Intanto si allunga la serie di incidenti mortali, l'ultimo stamane a Santa Giusta. Benvenuti a questa edizione del nostro giornale che apriamo, come avete sentito, con la Carlo Felice. Stamattina nell'arteria principale sarda migliaia di persone hanno realizzato una catena umana di protesta. Ancora una volta però sulla 131 si deve registrare un incidente mortale. Al chilometro 81 della superstrada ha perso la vita un giovane di Carbonia, Mauro Costa, di 23 anni. Dell'incidente avvenuto stamane intorno alle 7 non si conoscono ancora le cause, ma è probabile che si tratti di un colpo di sonno. Il giovane è uscito di strada a bordo della sua Panda andando a sbattere contro un albero. Costa è morto sul colpo. Ma sulla manifestazione di stamane indetta per denunciare la pericolosità della 131 vediamo i servizi di Carlo Manca. Migliaia di persone, studenti, lavoratori, pendolari, disoccupati, forze politiche e sindacali, uomini di chiesa e poi ancora gruppi folcloristici e bande musicali. È questa la risposta più sentita, più vera, più rabbiosa che oggi la Sardegna invia all'ANAS, al ministro Prandini e a chi ha permesso che la Carlo Felice diventasse una trappola mortale. 30 morti e più di 200 feriti solo nel 1991. Di fronte a queste cifre dal Ministero ai Lavori Pubblici continuano ad aggiungere segnali sconcertanti, lunghi silenzi, mezze promesse e addirittura oggi anche ridicoli e parziali finanziamenti, considerati ancora più offensivi dei tanti impegni disattesi in questi anni. Fin dalle prime ore di questa mattina i partecipanti alla catena umana si sono dati appuntamento sui chilometri di asfalto sconnesso della Carlo Felice, all'altezza degli svincoli più tristemente famosi. In uno di questi ci troviamo in questo momento, lo svincolo per Sardara, dove è intervenuto anche l'assessore ai lavori pubblici Domenico Pili. Una grande mobilitazione per un segnale di civiltà che però, secondo il parere comune dei manifestanti, non può non avere un seguito. La battaglia per il problema viabilità non può esaurirsi con la manifestazione di oggi. I rappresentanti del comitato organizzatore lo hanno ribadito anche stamani. Questa prima imponente mobilitazione è a sostegno anche di altre parti dell'isola, dove troppe strade sono al di sotto dei minimi livelli di sicurezza stabiliti dal CNR. La manifestazione di stamattina è stata inaugurata dai cortei degli studenti. Striscioni carichi di ironia e di rabbia sono stati esposti dalle scolaresche, la cui presenza è stata salutata con particolare soddisfazione dal comitato organizzatore. Intorno alle 11 poi le mani dei partecipanti si sono unite, tra queste anche quelle dell'arcivescovo di Cagliari Ottonino Alberti, di numerosi parlamentari sardi e di sindacalisti delle diverse organizzazioni. Intanto sulla possibilità di autostradizzare la Carlo Felice si deve registrare la posizione dei Verdi. In un comunicato il gruppo Verde al Parlamento europeo invita il Comitato per la 131 a valutare attentamente i rischi ambientali che una serie di gallerie e muri di sostegno comporterebbero. Per i Verdi invece è necessario realizzare lo spartitraffico, ma utilizzare i restanti finanziamenti per affrontare le tante emergenze delle aree dell'interno. Un doppio successo sia sotto il profilo dei numeri, della gente che è accorsa, sia sotto quello dello spirito che voi avete voluto dare alla manifestazione, gioioso, allegro e pacifico. Un successo sotto tutti i punti di vista. Sì, io voglio sottolineare il carattere di festa di questa grande manifestazione, però anche sottolineare la determinatezza della gente. Siamo stufi, bisogna che questa sia l'ultima volta che i sardi scendono in piazza e che finalmente ci vengano date risposte precise. Dico risposte precise, non prese in giro come quella dell'altro giorno, la questione dei 16 miliardi. Ce ne scipano 2,90, ce ne rendano 16 e viene spacciata come una grande conquista. Sì, questo sembra il destino riservato a noi sardi, che per far sentire le nostre giuste ragioni o ci dobbiamo calare in un pozzo a 350 metri o andare sopra una ciminiera a 107 metri o fare queste cose. Bene, noi le facciamo con forza e con convinzione, però aspettiamo risposte da chi queste le deve dare. E allora anche l'ultimo intervento da parte del Ministro è un intervento a rattoppo. Resta il problema di fondo, che la Sardegna per ottenere anche un manto stradale più sicuro deve lottare il doppio delle altre regioni. Sì, questo purtroppo è una triste realtà e ci deve far riflettere sull'autonomia della regione nei confronti dello Stato e sul rapporto Stato-Regione. Io mi auguro che questa manifestazione serva una volta per tutte a far capire al governo nazionale che se non si stabiliscono rapporti corretti e equità nel rapporto con la nostra regione, evidentemente certi movimenti non potranno che avere quel successo che purtroppo stanno avendo dalle altre parti. Come fa una macchina ad attraversare, non a percorrere, ad attraversare
attraversare senza correre il pericolo della vita. Ecco perché è un problema per me religioso, un problema civile. Ecco perché io qui mi associo alla gente. La gente ha paura di morire. E ora cosa resta? Il sindaco di Sardara, che ha ringraziato tutti per la presenza dopo aver promosso la creazione del comitato organizzatore, ha chiesto un incontro urgente col ministro dei lavori pubblici. Servono 800 miliardi per rendere la Carlo Felice un'autostrada in 3 anni. 500 sono stati già trovati, il ministro Prandini deve erogare gli altri 300. Poi a ciascuno il suo ruolo e le sue responsabilità, rammentando che la Carlo Felice è pericolosa perché mancano la manutenzione e l'ammodernamento, perché gli amministratori la strangolano con le urbanizzazioni lungo i margini, ma anche perché gli automobilisti la percorrono spesso a velocità folle. Nessuno può pensare che, se trasformata in autostrada, la 131 possa diventare d'incanto sicura. A garantire questo connotato possono essere solo gli uomini, con il comportamento civile e rispettoso